più voci, parole, musica, canti. Mi sembra che dalle espressioni, non solo dagli applausi, ma dalla partecipazione che si è avuta, quello che si diceva all'inizio che doveva essere una sensazione corale, alla fine premia l'intervento di tutti, a cui va un ringraziamento particolare sia agli esperti che hanno partecipato alla tavola rotonda e che ci hanno guidato nella conoscenza più approfondita di questi pezzi della nostra storia, sia agli artisti che ognuno di loro sono stati bravissimi professionalmente, sono stati bravissimi anche nel rapporto che hanno avuto con la nostra organizzazione, nel senso che ci sono venuti incontro e certamente non hanno chiesto quello che professionalmente potevano chiedere. E quindi anche questo è un contributo, nel senso che sono persone che capiscono e che sanno che il loro intervento prima di tutto ha un fondo di gratificazione che è quello che la gente ha gradito e ha partecipato. Prima di chiudere c'è un piccolo saluto di una persona che è cara a noi, alla Sardegna, al movimento, e che ha pagato per il suo coraggio. Chi è più giovane forse queste cose non se le ricorda, ma quasi tutti noi lo sappiamo. È Bainzu Piliu, che chiede di poter dire e di aiutare anche la nostra organizzazione sindacale in questo passaggio importante, che è quello che le nostre tradizioni, le cose che sappiamo fare sono dentro di noi, e che se riuscissimo a metterle sempre in mostra, forse questa Sardegna non sarebbe un fanalino di coda, perché veramente incominciamo a dirci, ma senza essere molto però orgogliosi sì, ma non insomma andare oltre, incominciamo a dirci che siamo bravi. Io sono venuto per questa voce della Confederazione Sindacale Sarda, che bruite dagli anni sono difende di comprendere se possiamo o se non possiamo fare qualche cosa per su saldo, a parte queste altre cose. Come è andata si incomincia, sì, non che ho limba, non che ho tutto. Capite, se non che ho limba, come hanno cambiato queste altre cose, alla fine noi siamo su via manialese per lavorare in qualche luogo, ma non siamo più saldi, non siamo più nulla, non che sono un po' di tutto. Tanto, ed ho fatto parecchia prova l'anno passato, dai su 75, 76, abbiamo provato a fare lezioni in saldo di chimica, abbiamo provato a fare tesi di laurea in saldo e mi sono visto che in ogni modo, magari noi sappiamo su cantatore buono, sappiamo su gente reale che scrive bene in saldo, su saldo è molto gente. Capite, so babbo in domo imparano a suo figlio italiano, magari so tra marito e musere va in saldo, però a suo figlio si impara in italiano. Quando qualcuno va dalla danata sta gente, è difficile che va in saldo. O se non andare da un vago di saldo, ma al massimo di questa cosa se la nave in italiano. Tanto devo di riuscire, se oggi si può posto questo problema, e te querimo su prosa limba, e te querimo su prosa salligna, che se noi non pensiamo a questa serie, e te queremo per noi questa limba, su saldo ora si chiama morrere. Mancare noi sappiamo su gente che canta bene, che mi fa che piacere, so tenore dei bitti, altra gente canta bene, sono bello, so. Mi piace dallo sentire, quando pinte su Aisso, pinte su Meda, pinte su questa giovane Ledda, pinte su quest'altra giovane che canta in capitano, a me mi piace tu, però devo io visuale di molta gente. Tanto noi dobbiamo dare decisioni, noi dobbiamo dare adesso saldo, noi dobbiamo decidere. Non è che deve decidere Sosatro, che deve decidere l'Italia, che deve decidere la Francia, no, noi dobbiamo decidere. Capite, sì è vero
che da noi che pagos annos noi dobbiamo essere in Europa, come europeos, e tu non sei proprio gusto, ma noi dobbiamo essere come saldos. Noi siamo a girare a Europa su essere saldos, non su essere cattedo de calicuno. A essere cattedo de calicuno non si avanza mai nulla, si vede sempre. Se oggi di azzicchire fai dare in inglese un mezzo di sus inglesi, voi non di essere inglesi, di essere saldos, su mantessi. Nessun inglese, un acchi in India, narra di essere indiano. Infatti, sus inglesi sono diventato me in India. Però narrano sempre di essere inglesi. Tanto, io non ho gusto. Devo fare l'italiano, più o meno come troverete voi. Mi comprende sus italianos, devo comprendere isos, e sono contento di conoscere l'italiano. Va bene? Io, fino a altra cosa, devo altre due o tre lingue. Però, devo, quando che si sarene, ma proprio bene, vedo in salto. In necessità. Mancare devo di salto un dico vago, parola meta non la sico, devo mi manco da idea quasi 57 anni. Io quasi 4 anni e mi manco quasi 57 anni. Devo il mezzo fare in salto. Però io che questo salto che jodeo è troppo vago. Io che con questo salto che jodeo non si dia a fare nulla. Non paga parole, si paga un modo di narrare. Per questo devo bisogna a voi che siete sul sindacato. Che volete questa è una delle paga, ma proprio paga, forza che esiste in Sardegna che si occupano, che si fanno occupare di questa Sardegna. Voi sì, noi sì, abbiamo questa responsabilità. Noi via di arrivare a che cosa, noi abbiamo questa responsabilità di una gran maniera che la lingua nostra resta con dignità di lingua e per restare con dignità di lingua la dobbiamo imparare di più e mezzo. No, quando gai da conga calicunare che parola in salto. Che te canzonare tanne, a provare che culza devo zanare goi. Che ognuno di noi e poi fattende trumasa, la gente, deve decidere canto saldo e canto italiano dobbiamo imparare in pubblico, per esempio. E mi dia poter impegnare su di fare tutto l'intervento che fatto in Sardegna, se mi fai bene, no? In saldo. Qual è questa necessità che devo fare in italiano? Io non l'ho ancora compresa questa necessità. Quando devo fare lezione o quando devo fare lezione all'università, devo avere l'obbligo, ti ha pagato, prova che lezione in italiano. Quando fai il suo esame, non sono io questo obbligo, cioè, io ho tutti e due obbligo. Io l'obbligo devo dare in italiano, che se no l'esame non baliata. Però, devo poter fare l'esame in saldo in italiano. Sul giudice si dà preso che si narra in italiano. Ma a mille maniere si imparare questa lingua, ma questa maniera veusu è segussa. Deve dare, quando siamo i suzzilleri, in saldo. Appena questa cosa pare di importante, o appena siete di cacchigara, che non sia proprio salda, pastore, tanto dobbiamo fare in italiano. Questa è una cosa, è veramente una cosa, è bellonare di una persona che ha sempre dato in italiano. Quando io sono stato pesato, in domo fai dare in saldo, ma fuori di domo, io sono vivo in tateri, non sono vivo in vita. Fuori di domo si fa in italiano. Non ha problema a parlare italiano, come non la si può parlare italiano, ma devo che si gira, si basi pensato, ite che ride se per questa linea, ite che ride per questa lingua. Caprite grasa, quando non dobbiamo essere più incultizzato, caprite, se andiamo a Europa, cultizzato non sa da consare. E se non si consa non ha importanza, noi siamo di dignità nostra, esatto, il testo che queremos. Credo che questo sia incomienzo di una regione lunga, che deve avere fare questo sindacato e deve avere fare questo altro saldo. Se noi crediamo di avere che questo saldo anda da innanzi, che non sia di via folklore, tanto per fare che cosa sottolinea, noi dobbiamo decidere ite fare di concreto, decisioni precise. Non è una decisione manna, questa che cambia sul mondo, no. Però incominciamo a leare decisioni minori, ma precise e dobbiamo essere frimmos in questa decisione. Caso altro, sono fuori, sono meta più forte di noi. Noi siamo nudi sul mondo. E te possiamo usare per non salvare. Noi possiamo usare queste idee giaras e questa firmezza per la maniera da innanzi. Se non abbiamo questo, non siamo nudi. Allora, questa sera, questa serata
Tanto su questo merisi serra raici e i straballus de grasi incumensano a mericeddu. No. Però se si sbaglia subito, invece quando uno sbaglia parlando in sardo si deve incoraggiare a continuare a parlare, altrimenti non parla più. Insando grasa mengianu incominciato il straballus de su congresso, delegados de Pintibenni mera presto, poi dopo straballai mera. E adesso anche per dovere di ospitalità, io non l'ho detto all'inizio, ma abbiamo presenti già il rappresentante del sindacato valdostano, il rappresentante delle confederazioni unitarie di base e il rappresentante delle rappresentanze di base. Domani faranno il loro intervento, ci porteranno il loro contributo. Mi raccomando, i delegati presto, perché c'è da fare la verifica poteri, dobbiamo essere nel pieno diritto prima di iniziare il congresso. Mi auguro che tutti noi possiamo... L'ora c'è nel programma, sono alle 9:30, pensiamo di iniziare alle 10 con la relazione del segretario generale uscente. Quindi vi prego di essere tutti presenti. Arrivederci, buonanotte.